Stando per arrivare i nostri sposi, li accogliamo con un forte applauso. Vi chiederete di fare un bel applauso, facciamo un applauso e accendiamo il giardino incantato. Lo accendiamo perché stanno entrando i nostri meravigliosi sposi, un bel applauso forte. At long last love has arrived, and I thank God I'm a lie, you're just too good to be true, can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak, there are no words. Prepariamoci ad accogliere con un fortissimo applauso i protagonisti di Sposi Gianni Assata! Grazie! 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 Grazie!